Eccoci alla seconda puntata della seconda stagione di Magazine, il magazzino di idee della maratona di lettura Il Veneto Legge. Ricordiamo che la maratona di lettura è un'iniziativa della Regione del Veneto in collaborazione con le biblioteche AIB Veneto e l'ufficio scolastico regionale, e con la collaborazione anche degli editori della regione e dei librai, nonché dei lettori di Leggere per Leggere. Siamo alla seconda puntata, con me c'è sempre anche Oreste Sabadin, che invito. Grazie, grazie Oreste. Possiamo dire che Magazine è uno dei pochissimi format che si possono permettere anche la musica dal vivo, oltre che a quella registrata, sempre composta da il buon Oreste. Siamo alla seconda puntata, ringraziamo sempre i temerari che aspettano con trepidazione il martedì mattina alle 9:30, dopo aver ascoltato pagina 3 su Radio 3, si collegano nei nostri canali social per sentire che cosa accade nel mondo delle biblioteche. Stamattina piatto ricco. Da che cosa cominciamo, Oreste? Cominciamo intanto a invitare nuovamente tutti quanti a inserire i vostri eventi nel sito della maratona, il www.ilvenetolegge.it. C'è il menu in alto dove ci sono tutte le voci. Alla voce riscaldamento potete accedere e c'è un modulo da riempire. Verrete guidati a inserire tutte le informazioni. Abbiamo superato i 100, no? I 100 eventi. Abbondantemente, stiamo andando verso i 130-140, che non è un limite di velocità ovviamente, anzi più numeri ci sono più è più interessante il gioco. Allora, io direi che possiamo cominciare con gli interventi, se sei d'accordo, Livio Vianello. E dove andiamo? È una cosa di cui abbiamo parlato nella locandina del magazine numero 1 a Bassano del Grappa. Ci sarà il 23, il 24 e il 25 giugno prossimi un convegno sulla letteratura veneta, gli stati generali della letteratura veneta, che si chiama Dietro il paesaggio. Allora, se intanto Livio si vuole preparare, che ascolteremo fra poco la viva voce di Paolo Malaguti, che è uno dei ideatori e organizzatori di questo evento a Bassano del Grappa. Allora, sentiamo cosa ci racconta Paolo Malaguti. Eccoci con Paolo Malaguti, scrittore, insegnante nella scuola pubblica, ma anche insegnante di scrittura creativa. Ma oggi lo abbiamo invitato a fare due chiacchiere con noi, perché è anche tra gli organizzatori di Dietro il paesaggio, un'iniziativa che si svolgerà a Bassano a fine giugno, esattamente, adesso ve lo dico, dal 23 al 25 di giugno. Allora, intanto grazie Paolo per essere qui con noi. Partirei dal titolo e anche dall'illustrazione e dall'illustratrice che avete scelto per veicolare questa manifestazione. Intanto grazie Livio per questa opportunità di chiacchierata. Allora, sì, Dietro il paesaggio vuole essere un'occasione di incontro
prima di tutto attorno alla letteratura in Veneto oggi. Diciamo, questo è il tema. Per questa ragione abbiamo pensato a un titolo che fosse evocativo intanto di uno dei maestri della letteratura veneta, quindi il riferimento a Zanzotto ovviamente, ma contemporaneamente che fosse anche un indizio di una che sarà forse tra le piste più indagate in questi 3 giorni, cioè il rapporto tra la narrativa in Veneto o comunque del Veneto sul Veneto e il paesaggio, inteso come paesaggio distrutto oppure come paesaggio ricercato, ritrovato, denunciato, riscoperto. Ecco, la nostra impressione è che sia leggendo i grandi maestri del Novecento, sia leggendo molti di quelli che oggi provano a scrivere in questa parte di mondo, abbiano scelto o siano obbligati, chissà, a parlare in qualche modo del paesaggio. Quindi questo titolo ci sembrava un'utile traccia. La letteratura del Novecento, diciamo, in Veneto è senz'altro, come dicevi tu, anche una letteratura che ha il paesaggio, la descrizione dei nostri paesaggi o di paesaggi altri, penso a Comisso, penso anche ai reportage di Parise, no? Cioè, il paesaggio è sempre stato presente, no? nella letteratura. Ho notato che tra gli invitati ci sono anche molte scrittrici che forse no, nel Novecento si contano, forse non arriviamo alla punta di una mano, forse Antonia Arslan ha fatto qualche ricerca, no, all'università sulla letteratura al femminile. Ecco, ci vuoi dire qualcosa su anche questo sguardo femminile che sta arrivando, si sta affacciando? No, senz'altro. Intanto proprio Antonia Arslan sarà come dire, la madrina e la prima a intervenire nel pomeriggio del 23 giugno con una lezione magistralis, sarà l'unica a parlare, diciamo, da sola, proprio per la sua esperienza, per la sua visione e non ultimo proprio perché, come ricordavi, ha anche ricercato la letteratura al femminile in Veneto. Ora, chiaramente nella costruzione poi del calendario abbiamo voluto, ma non per logiche tipo riserva indiana o quote rosa, ma proprio perché sono nomi, quello di Ginevra Lamberti, quello di Sonia Aggio, della Durante o come dire, di Giovanna Frene per la poesia, insomma sono nomi che sono nati spontaneamente nel momento in cui abbiamo individuato i vari tavoli tematici. E come suggerivi, credo che sia un gran bel segnale, che conferma come posso dire, una fertilità, una ricchezza di questa parte di territorio anche, diciamo così, in una, la dico male, in una parità di genere nella letteratura che probabilmente andrebbe indagata a fondo, nel senso che ci sono, ad esempio, tante scrittrici. Poi solo molto recentemente i grandi premi letterari in Italia hanno avuto una equiparazione tra uomini e donne. Fino davvero a pochi anni fa c'era una netta prevalenza di uomini. Poi c'è un'altra differenza che tu conosci molto bene, cioè il mondo della scrittura è un mondo che solo di recente è stato anche fortunatamente presidiato dalle donne, mentre il mondo della lettura è da sempre in grandissima maggioranza il femminile. Aggiungo anche il mondo dell'editoria, quello che ho visto io nelle case editrici, c'è una netta prevalenza di professioniste. E quindi ecco, questa asimmetria va, secondo me, un po' indagata, senza polemica o altro, però capire, e quindi per questo abbiamo voluto dar voce a tante scrittrici
che secondo me ci stanno aiutando davvero a mettere a fuoco bene le bellezze e le complessità di questo territorio. Verrei un attimo alla formula che avete pensato per questa manifestazione. L'avete sottotitolata Stati generali della letteratura in Veneto, no? Mi è piaciuto molto, scorgendo appunto il programma, il fatto che a parte la comunicazione di Antonio Arslan, sono tutte delle conversazioni. E questo ci piaceva prima di tutto per pulire il campo dalla tentazione o dall'idea di fare un festival sugli autori o sulle singole opere. Cioè non è quello l'obiettivo, per cui, che ne so, se nella serata finale noi abbiamo una tavola rotonda sul tema del paesaggio alpino con Bortoluzzi, Righetto e Giuriatti, la prospettiva è che non parlino delle loro ultime pubblicazioni, ma parlino di come raccontare il paesaggio alpino alla luce dei maestri del passato, alla luce delle complessità del presente e così via. Quindi la discussione ci piace, proprio perché pensiamo almeno, che questa discussione sia più che mai necessaria. Infatti abbiamo cercato di coinvolgere autori e autrici, sicuramente che forse sono percentualmente la fetta più grossa, ma poi ci saranno degli incontri con diciamo, esponenti del mondo dell'università, come Cinque Grani, esponenti del mondo dell'editoria. Abbiamo chiesto a Beppe Cantele della Ronzani di venire a raccontare la sua esperienza, dialogando con le sorelle Manfrotto di Palazzo Roberti e con Paolo Ambrosini, presidente della ALI e libraio a San Bonifacio. Quindi cercare i vari attori. Abbiamo coinvolto ovviamente anche i gruppi di lettura del Veneto, gruppi di lettura del Veneto. Quindi la prospettiva è questa, proprio della discussione. Chiudo proprio con una riflessione su quello che tu hai detto del sottotitolo, perché la dice lunga anche sulle complessità e sulle delicatezze di questa regione. Inizialmente avevamo pensato di chiamarlo Stati Generali della Letteratura Veneta. Poi ci siamo resi conto dell'ambiguità pericolosa che poteva derivarne, perché, e questo da autore ma anche da insegnante lo vedo come un punto sul quale sarebbe davvero bello condividere sempre di più anche chiarezza, cioè che quando metti l'aggettivo Veneto a qualcosa c'è sempre il rischio che questo aggettivo venga politicizzato, c'è sempre il rischio che ci sia qualcuno che ci metta un cappello sopra di localismo e così. E quindi a scanso di equivoci si parla della letteratura che fiorisce e che è fiorita in questa parte d'Italia, con i pro e con i contro. Come ci lasciamo? Ci segnali qualche appuntamento? C'è anche la formula del laboratorio che non abbiamo ancora citato. Ci sono 2 laboratori, quindi c'è un'offerta di ascolto, c'è un'offerta anche di performance, c'è Pennacchi, Dostoevskij, però ci sono anche due laboratori. Se vuoi segnalarci qualche appuntamento. Ah no, guarda, volendo uno potrebbe arrivare a Bassano alle 5 del pomeriggio del 23 giugno e andarsene domenica sera 25 giugno, quindi mi concentrerei, sottolineerei, visto che li citavi, i 2 laboratori di sabato mattina e di domenica mattina che abbiamo chiamato in qualche modo, li abbiamo abbinati a una colazione laboratoriale. La prima sarà affidata al giornalista e amico Francesco Iori, che proverà appunto a raccontare la scrittura anche delle cose più brutte del Veneto, la scrittura o di denuncia o comunque che porta a non battersi da soli le mani sulle spalle per dirsi quanto siamo bravi. Mentre il giorno dopo, domenica mattina, c'era Andrea Molesini, che diciamo da par suo, da grande insegnante ma anche grande affabulatore, parlerà di
soprattutto di stile, ecco, di come cercare, riconoscere e costruire uno stile nella propria scrittura. Perfetto, grazie, ci vediamo a Bassano. Grazie Livio, buona giornata. Il Veneto legge. Ringraziamo Paolo Malaguti, che speriamo di riavere con noi come autore, perché Paolo Malaguti oggi era in veste di organizzatore, ma i più lo conoscono come scrittore. Ricordiamo anche che saremo presenti anche noi come il Veneto Legge a un l'appuntamento di sabato 24 alle ore 15:30 insieme a Margherita Stevanato dei gruppi di lettura in Veneto, Matteo Gazzola della Biblioteca Civica Bertogliana e Paola Cortiana della LAV. E dopo aver così esplorato il programma degli stati della letteratura in Veneto, adesso insieme ad Oreste entriamo in una biblioteca speciale, che è la biblioteca della Fondazione Benetton Studi e Ricerche. Diamo il benvenuto a Francesca Gersetti, coordinatrice dell'area documentazione e responsabile archivio presso la Fondazione Benetton Studi e Ricerche di Treviso. Buongiorno Francesca. Buongiorno Oreste e grazie a te, grazie a voi. Grazie per questa tua disponibilità. Allora, Francesca Grossetti, tu lavori nella biblioteca e l'archivio della Fondazione Benetton, che si occupa di paesaggio, giardini, magari forse da un'idea generale così si può fare che è una cosa più, un'idea più iconografica che testuale, no? Allora, com'è che si armonizza questo tuo impegno con il lavoro della Fondazione? Diciamo che la biblioteca della Fondazione è una struttura, un'infrastruttura per il lavoro della Fondazione stessa. Difatti quando nasce la Fondazione, con l'idea di poter fornire la documentazione per il lavoro. Diciamo che sia la Fondazione che l'area documentazione sono delle strutture abbastanza particolari, abbastanza uniche sicuramente nel panorama veneto, ma penso anche nel panorama nazionale, proprio perché nascono in forma strutturata e coordinata. Volendosi occupare, adesso la Fondazione tendenzialmente si occupa anzi prevalentemente di paesaggio, di storia del gioco e anche diciamo di storia del territorio, come temi di ricerca. Quindi si è configurata subito come una struttura, la biblioteca, come una struttura speciale e specializzata su alcuni temi. Nasciamo come biblioteca, nel corso degli anni, e nasciamo nell'88, tra l'88 e il 90, nel corso degli anni ci siamo resi conto che era qualcosa di più e qualcosa anche di diverso rispetto a una biblioteca. Perché come chi sa benissimo, chi fa ricerca, quando si fa ricerca la necessità di fonti è a 360 gradi, quindi non ci si limita alle pubblicazioni. Servono fonti d'archivio, servono fonti inedite, letteratura grigia, fonti iconografiche, fonti cartografiche, soprattutto per chi si occupa di paesaggio. E quindi questa nostra ricerca di documentazione ai fini appunto delle attività di studio e ricerca ha dovuto per forza identificare la nascita anche di altre strutture. Quindi attualmente noi siamo una cosa, ci definiamo area documentazione, perché centro documentazione in effetti è una cosa un po' diversa, e le tre strutture attorno a cui ruota quest'area documentazione sono sicuramente la biblioteca, che è comunque il primo punto di accesso a cui arrivano gli utenti, l'archivio, che è l'archivio della Fondazione e comprende una serie di archivi aggregati che ci sono arrivati per tutta una serie di motivi che magari spiegheremo in un'altra occasione, e l'area cartografica, chiaramente, visto che ci occupiamo di paesaggio, è un'area estremamente importante che si occupa anche di ricerca. Nell'archivio comprendiamo anche l'archivio iconografico, in quanto noi non abbiamo
collezioni specifiche, raccolte su temi specifici, quanto piuttosto tutta la parte iconografica, quindi grafica e fotografica relative alle nostre attività di ricerca. Senti, è aperta al pubblico questi spazi, questi materiali si possono consultare? Ovviamente, perché avere una biblioteca, un archivio, una cartoteca riservati a pochi intimi non ha senso. Forse aveva un senso molti anni fa, ma adesso siamo a pieno titolo inseriti in un sistema più complessivo di biblioteche e archivi che forniscono servizi al pubblico, sia in presenza, quindi noi siamo aperti 4 giorni a settimana, sia a distanza, e devo dire che sta aumentando la richiesta a distanza anche di materiali molto specifici, più legati o a riproduzioni di materiali antichi o materiali archivistici o materiali cartografici. La presenza in biblioteca non ha chiaramente i numeri delle biblioteche di pubblica lettura, proprio per la tipologia delle nostre collezioni, però diciamo sta lentamente crescendo su utenza specializzata. Poi c'è anche chiaramente la disponibilità a ospitare persone che vogliono semplicemente studiare nella nostra biblioteca. Specializzati. Quindi sì, sì, ma anche studenti, quindi insomma si cerca anche di essere radicati nel territorio, chiaramente con le disponibilità che abbiamo. Abbiamo 18 posti di lettura, per cui non possiamo ospitare grandi flussi, ma siamo qui. Certo, ricordo che la biblioteca della Fondazione Benetton ha partecipato a redare una delle bibliografie in una precedente edizione che era dedicata al paesaggio, proprio perché c'era l'anno europeo del paesaggio. Senti Francesca, tu sei occupata di biblioeconomia in passato, hai fatto anche degli interventi a importanti convegni come le stelline, come la giornata di incontro per le professioni. Ci puoi parlare un attimo di questa parola biblioeconomia, che forse per un utente normale è una cosa che sembra un po' lontana? Beh, in realtà si spiega da sé, perché biblioteconomia significa economia delle biblioteche e in buona sostanza è la scienza che fornisce le competenze ai bibliotecari per far funzionare le biblioteche, perché sembra una professione abbastanza semplice, in realtà soprattutto negli ultimi anni è diventata molto complicata. Le competenze da avere sono numerose e se non c'è del personale competente nelle biblioteche e quindi in grado di erogare i servizi, che sono, diciamo, quello che fa la differenza tra una collezione libraria, una collezione di documenti e il concetto di biblioteca, non si riesce ad essere efficaci. Questo vale sia per la biblioteconomia che per l'archivistica, che per la museologia ovviamente. E introduco questi temi perché ormai sempre più spesso anche le strutture che nominalmente sono biblioteche devono fare i conti anche con materiali che di solito afferiscono a discipline diverse, che comunque a pieno titolo entrano nelle loro collezioni e di cui quindi devono prendersi cura e offrire l'accesso agli utenti a queste collezioni. Certo, quindi la biblioteca o gli archivi, insomma, sempre di più interlacciati e inseriti nella realtà, no? In questa vita che scorre piena di complessità. Senti, allora, in virtù anche del tuo passato impegno con AIBE, la tua presidenza dell'AIBE Veneto, questi interventi che hai fatto, questi scambi con altri settori del mondo bibliotecario, qual è il panorama che l'idea, insomma, di questo mondo attuale o di questi ultimi anni? Allora mi rifaccio alla mia esperienza e anche a una serie di confronti che ho avuto con i colleghi, sia bibliotecari che archivisti. Devo dire che la professione, le competenze professionali e soprattutto la formazione, diciamo, sia a livello universitario che grazie a occasioni di aggiornamento che tra l'altro la Regione Veneto fornisce in modo veramente efficace. Le competenze sono molto aumentate ed è anche aumentata la disponibilità al dialogo tra professioni e quindi questo ci riporta, ci posiziona in modo favorevole rispetto a quella che è la realtà delle cose, cioè cose sono molto più complicate di quanto noi non riusciamo
a definire e a rendere settoriale, e quindi bibliotecari, archivisti e museali devono parlarsi. Quindi c'è un aumento delle competenze. Sicuramente io vedo anche ragazzi che fanno l'università, neolaureati, che sono veramente bravissimi. Per contro, ho visto, adesso non posso fornire dati certi, ma insomma si potrebbe fare una verifica anche abbastanza velocemente, che a fronte della grande quantità di istituzioni esistenti sia in Veneto che in Italia, sta diventando più critica la situazione dell'allocazione delle professionalità nelle istituzioni, soprattutto da un punto di vista della stabilizzazione delle professioni. C'è comunque una forma di precariato che purtroppo è una situazione comune nel mondo del lavoro, ma che tocca anche le biblioteche ed è abbastanza grave perché chiaramente non si riescono ad allocare professionalità in modo continuativo. E per le biblioteche, gli archivi e i musei questo è fondamentale. Quindi positiva da un punto di vista della formazione e direi più critica da un punto di vista poi dell'applicazione concreta di queste competenze che ormai ci sono. Beh, prendiamoci tutto il positivo di questa affermazione, auspicando che migliori invece quella parte un po' critica. Direi che possiamo chiudere qui la nostra conversazione con Francesca Gersetti, che è della Biblioteca e dell'Archivio della Fondazione Benetton Studi Ricerche di Treviso. Grazie Francesca, buona lettura, buon lavoro e buona maratona anche a te. Grazie Oreste, e anche quest'anno saremo anche noi presenti alla maratona, quindi ci sarà occasione di vedersi e incontrarsi. Grazie ancora. Grazie a Francesca Gersetti. Le biblioteche, come ben sapete, non sono solamente quelle di pubblica lettura, che sono quelle che più frequentiamo come cittadini, come utenti, ma esistono anche delle biblioteche specialistiche. Oggi abbiamo fatto l'ingresso appunto in una di queste, che però sono visitabili e consultabili sia in presenza che online, e sono sempre dei posti che meritano una visita. Forse non so se esista un'idea di turismo bibliotecario, ma andare a vedere anche gli spazi, alcuni spazi è un'esperienza anche estetica. Ma adesso è arrivato il momento. È arrivato il momento che tutti voi aspettate, è il momento della locandiera, e quindi andiamo con le locandine delle iniziative che si svolgono in regione in questo periodo. Bene, allora, come al solito cerchiamo di coprire un po' di panorama di quello che succede in Veneto, come diceva Livio Vianello. Partiamo con questi incontri finalisti del premio Campiello, che come potete vedere da questa locandina che abbiamo messo sullo schermo, non sono solo in Veneto, ma in Veneto c'è una bella presenza, vedete Vicenza, Cornuda, Civitavecchia no, Asiago, Lido di Venezia, Jesolo e Cortina d'Ampezzo. Sono incontri che hanno già cominciato, anzi cominciano proprio oggi il 20 giugno a Roma, ma fino al 29 luglio potete seguire questo itinerario, e se vi trovate lì perché per caso, per vacanza o perché abitate o per interesse, seguite questi incontri del premio Campiello. Allora, invece, questa Bibliotech, questa iniziativa della Biblioteca di Civica Villa Valle di Valdagno è un'operazione interessante, perché cosa succede?
Gli studenti dell'ITI Marzotto, cioè un istituto tecnico, offrono assistenza tecnica agli utenti della biblioteca. E per tutta l'estate, dal 13 giugno, cioè sono già partiti fino al 10 agosto e dal 22 agosto al 7 settembre, dal martedì alle 20, al venerdì, tutte le mattine, dalle 9 alle 12 e il mercoledì pomeriggio dalle 15 alle 18, gli studenti affiancheranno chi? Gli utenti che hanno bisogno di qualche informazione in più sull'utilizzo, per esempio, dei social media, nella navigazione web, nell'utilizzo dello smartphone, cose basilari anche un po' specialistiche, per esempio creazione e consultazione della posta elettronica o consultazione di cataloghi e servizi digitali gratuiti della biblioteca, SPID e altre cose, l'accesso ai servizi della pubblica amministrazione, eccetera, una messa a disposizione di competenze verso quegli utenti che magari sono meno abituati all'utilizzo di queste tecniche. Passiamo invece alla locandina numero 3, eccomi qua, Summer Bibliogame, è una sfida di lettura per bambini e per ragazzi, siamo in provincia di Belluno, esattamente a Borgo Valbelluna. È una sfida dal 15 giugno al 9 settembre e si partecipa compilando questo modulo, si prende un libro in biblioteca e poi si compila il modulo, si porta e si legge e verranno premiati i primi 3 partecipanti che entro il 9 settembre avranno letto più libri. Attenzione! E quindi alle biblioteche di Borgo Valbelluna, Trincana e Lientai c'è questo Summer Bibliogame che può essere un'occasione per così stimolare alla lettura. Allora, passiamo invece sul litorale, Jesolo Libri. Ormai Jesolo Libri è una cosa di cui abbiamo già parlato anche l'anno scorso e qui ci sono una serie di appuntamenti tra giugno, luglio e agosto in piazza Marconio, in piazza Milano, quindi all'aperto, quindi aperte a tutti, con diversi autori. Tutti gli incontri sono alle ore 21, l'ingresso è gratuito. Se avete bisogno di informazioni, ulteriori informazioni, vi potete rivolgere alla biblioteca di Jesolo Paese, e trovare tutte le informazioni. Preghiamo la regia di passare a Estemporanea, un nome che indica anche il luogo dove si svolge questa rassegna. Estemporanea a Este, in provincia di Padova, nel cortile della biblioteca civica, a cui potete rivolgervi per qualsiasi informazione. Ci sono degli incontri con degli scrittori, ma anche musicisti, comunque gente che ha scritto qualcosa, e ci sono dei libri da presentare: Alberto Tosofei, Patrizia Laquidara, Alessandra Carnaroli ed altri. Allora, dalla provincia di Padova andiamo con l'ultima segnalazione di questa serie della locandina, numero 1, e sono gli incontri di autori a Mestre. Vedete qui Mestre. Si svolgono in piazzetta Malipiero e al Teatro Toniolo. Sono 4 incontri e sono abbastanza diversificati, perché ci sono scrittori e anche altri studiosi e anche musicisti. Bene, allora, tutte le informazioni naturalmente presso il sito del Comune di Venezia. Io direi che possiamo procedere con la nostra conversazione a più voci e passare adesso a un'autrice che è stata anche presente alla presentazione ufficiale della maratona di lettura Il Veneto Legge 2023 il 28 maggio a Longarone. A Longarone, non a caso, e adesso sentiremo perché. Allora abbiamo con noi Emanuela Da Ros, e che parla con Livio Vianello. Il Veneto legge. Eccoci con Emanuela Da Ros, scrittrice, giornalista, insegnante,
stamattina ti incontriamo come scrittrice, grazie per di averci dedicato un po' del tuo tempo. Manuela Da Ros scrive per ragazzi. Come si decide di diventare una scrittrice per ragazzi? Che domanda, Livio, difficilissima. Ma siamo sicuri che si decide? Non lo so, io non credo di averlo deciso. Penso che sia nato questa avventura, per me è un'avventura bellissima, sempre ricca di stimoli, sia nata per caso e per allegria. Quando incontro i ragazzi, i lettori, e mi fanno questa domanda molto impegnativa, dico sempre che il mio primo romanzo, Il giornalino Larry, Feltrinelli, Kids, è nato proprio perché avevo bisogno di divertirmi. Avevo bisogno di divertirmi come autrice, allora non lo ero, insomma, stavo veramente giocando con la tastiera e poi per far ridere o sorridere i miei figli, che sono sempre stati i miei primissimi lettori. E la cosa ha funzionato, nel senso che scrivere mi divertiva, divertiva i piccoli lettori domestici, chiamiamoli così, e poi questo primissimo manoscritto è piaciuto al giuria del premio Pippi Calzelunghe, che ricordo molto, molto volentieri ovviamente, e poi è diventato di fatto un libro. Quindi l'ha deciso il caso, l'allegria. È intanto una bella cosa di essere entrata attraverso il premio Pippi Calzelunghe, no? Cioè questa idea di entrare nel mondo della letteratura per ragazzi con un premio titolato ad Astrid Lindgren, al personaggio di Astrid Lindgren, è un segno anche di allegria, come dicevi, perché Pippi ci ha fatto ridere tutti quanti. Mi facci ridere, meraviglioso, è proprio magico. Continua. A un certo punto incontri, viene da dire una persona, prima che un personaggio, incontri Marinella. Ci vuoi raccontare di questo tuo incontro con Marinella? Hai detto benissimo, è stato proprio un incontro e con una persona che non c'era più, che non c'è più, prima che un personaggio. Marinella è una delle piccole vittime del Vajont, dei 487 bambini da 0 a 15 anni, che poi sono un terzo delle vittime di questa grande tragedia. E prima di lei io ho incontrato un quaderno di scuola che ancora si trova che per fortuna si trova come testimonianza concreta nel cimitero monumentale di Fortonia, il cimitero delle vittime del Vajont. Visitando parecchi anni fa a questo punto questo cimitero, mi sono imbattuta appunto in questo quaderno che stava in una teca insieme ad altri oggetti quotidiani che hanno solo il valore proprio della testimonianza, delle lenti, degli occhiali con le lenti rotte, una cornice senza foto, una tazzina sbreccata. Tra questi oggetti recuperati dal fango, da quel fango in cui era stata letteralmente sommersa Longarone, ma non solo Longarone, tutte le frazioni poi che circondavano questo comune, era stato recuperato un quaderno. E tra l'altro anche la storia del recupero di questo quaderno, che mi ha accompagnato per diversi mesi prima della stesura proprio del romanzo, è una storia particolare, molto commovente, però te la racconto un'altra volta. Ho visto questo quaderno aperto proprio il 9 ottobre del 63, il compito che la bambina
aveva fatto quella mattina aveva questo titolo, La mia mamma. Poche righe proprio vergate con questa scrittura elementare da una bambina. Sotto il quaderno chiazzato di fango, c'era un'etichetta, il quaderno di Marinella. Mi ha colpito tantissimo. Sono andata a cercare Marinella nel computer che c'è nel cimitero, nell'atrio del cimitero di Fortonia, e volevo, non so, dare anche un cognome intanto a questa bambina, e l'ho trovata scorrendo questo lunghissimo elenco di vittime. Ehm, Ho trovato Marinella Callegari, perché poi avevo pensato quante Marinelle potevano esserci a Longarone nel 63, già anche adesso non è un nome così diffuso, e allora in questo paesino montano doveva essere un nome inconsueto comunque. E in effetti c'era una sola Marinella, Marinella Callegari, anni 10. Poi sono uscita dal cimitero, ma per giorni ho continuato a pensare a questo quaderno, finché, e a questa bambina, a questa Marinella, a questa piccola vittima, e finché ho chiamato la biblioteca di Longarone, il comune di Longarone, e, per fare che cosa? Per avere una foto prima di tutto, no? Dare un volto a questa bimba, e poi sapere chi fosse, chi fossero i suoi familiari. La ricerca, adesso te la faccio breve, ma la ricerca è stata lunghissima, è davvero durata mesi, nonostante i moltissimi aiuti che ho ricevuto a Longarone anche dai maestri sopravvissuti. Perché sembrava che nessuno si ricordasse di Marinella, né di lei né della sua famiglia. E alla fine però non ho desistito, la ricerca è continuata, e sono arrivata e sono stata fortunata, nel senso che a Baricetta, che è una frazione minuscola di Adria, in provincia di Treviso, ho trovato la zia di Marinella, e quindi ho preso la macchina, sono arrivata a Baricetta, e la zia mi ha aperto le porte, mi ha fatto vedere, poi mi ha anche consegnato proprio fisicamente, è stata bravissima, le poche foto che aveva di questa sua nipotina. E mi ha raccontato qualcosa di lei. E a questo punto io avevo delle immagini, avevo dei ricordi molto accurati, come puoi immaginare, e avevo raccolto nel frattempo tantissime testimonianze. Nel frattempo avevo riletto i libri, per esempio, di Tina Merlin, che sono tra le moltissime delle testimonianze fondamentali, e appunto da riproporre assolutamente, proprio anche in occasione della maratona di lettura dedicata ai fiumi, dedicata al Vajont in particolare, e ho cominciato a scrivere la storia di Marinella. Qual era l'intento? Quello di ridare vita, almeno tra le pagine, a una bambina di 10 anni che era stata privata del suo futuro. Senti, ti faccio un'ultima domanda. Marinella appartiene, diciamo, al tuo passato di scrittrice, anche se è un libro che continua a essere letto e a essere presentato. La tua ultima uscita, o c'è qualcosa in uscita che ci vuoi segnalare? Parlando di novità, a settembre con Parapiglia, piccola casa editrice che io amo, mi sono particolarmente simpatici parapigliesi, uscirà Bufalino, che è invece un romanzo per lettori della scuola elementare, se do delle indicazioni, e però anche della scuola media, che forse il titolo già lo fa intuire, è un libro sulle bufale, nel senso sulle fake news, e quindi sul giornalismo che rompe gli schemi spesso dell'etica, della deontologia.
Esce per Parapiglia. Parapiglia è già un programma editoriale, quindi Bufalino si inserirà in questo solco parapigliesco. E allora ti ringrazio molto, e speriamo di incontrarci anche negli eventi preparatori della maratona di lettura, oppure dopo con Marinella e gli altri tuoi libri. Grazie. Grazie a te Livio e buona maratona a tutti. Il Veneto legge. Il Veneto legge. Grazie a Emanuela Daros. In coda della nostra trasmissione manderemo in onda un video che ci ha inviato. Non vi dico niente, ma Emanuela Daros è stata molto gentile, ci ha inviato un video che a volte fa vedere quando presenta il libro di Marinella, e che riguarda i bambini e il Vaillant. Prima però passiamo a un altro argomento. Abbiamo incontrato degli autori, delle manifestazioni, una biblioteca. Il Veneto è ricco di progetti che si svolgono nel territorio e che bucano a volte nei bandi a livello nazionale. Stamattina sentiamo Elia Zardo della Scuola del Fare di Castelfranco, che ha vinto un bando CEPEL. Sentiamo che cosa ci dice. Siamo qui con Elia Zardo, che ringraziamo per essere qui con noi a Magazine, Magazine numero 2. Allora, Elia Zardo, operatrice culturale, presidente dell'Associazione Culturale La Scuola del Fare, nonché premio Anderson 2016. Il premio Anderson è dedicato proprio ai protagonisti della cultura per l'infanzia. Elia Zardo, ma siamo qui per parlare invece di un qualcosa che è finito da poco, insomma quasi ancora in corso, che è un importante progetto a seguito di un bando del CEPEL vinto dalla Scuola del Fare con altre realtà. Allora, prima di tutto vorrei chiedere quali requisiti, quali strumenti, quali risorse così umane, professionali bisogna mettere in moto per partecipare a un bando del CEPEL, che è il Centro per il Libro e la Lettura. Elia Zardo. Intanto grazie Oreste, grazie per questo invito, sono molto contenta di essere qua con voi e dare il mio contributo. Allora, partecipare a un bando CEPEL. Perché abbiamo deciso di partecipare a un bando CEPEL? La Scuola del Fare è un'associazione che si occupa prevalentemente di formazione degli insegnanti. È un ente accreditato dal MIUR e quindi quando nel 2020 abbiamo visto questa proposta di portare la formazione per una reading literacy, si dice, educazione alla lettura in 3 regioni d'Italia, come proposta formativa, abbiamo scelto di dedicare questo progetto alla scuola primaria, perché è il nostro target principale di formazione, e di impegnarci a coniugare una attività prettamente collegata alla costruzione del libro con quello che invece è adesso una sfida di percorso digitale, e quindi portare insegnanti e poi di conseguenza bambini e ragazzi a utilizzare il mezzo mediale, non solo a essere fruitori della proposta, e quindi poter costruire per esempio delle poesie visive, che questo viene permesso senz'altro da un mezzo mediale.
In particolare ci siamo soffermati sulla web radio, altro dettaglio importante per riuscire a fare una proposta accattivante sia per la commissione CEPEL che guarda i progetti, sia per gli insegnanti e la scuola che deve imparare a utilizzare strumenti di questo tipo. Per questo progetto la Scuola del Fare si è alleata con altre realtà, no? Altre realtà che adesso magari ci dirai chi sono e cosa fanno, e soprattutto cosa ha significato per voi mettervi in gioco con delle realtà così diverse e anche lontane. Intanto il progetto ha un titolo: leggere, dire, fare parole, costruire libri, costruire lettori in rete, appunto. La prima rete che abbiamo costruito è stata quella di mettere insieme le competenze e anche le energie che sono state di 3 associazioni: la Scuola del Fare Capofila, senz'altro, Barchetta Blu di Venezia con Marina Zulian e Sciogli Libro di Firenze con Teresa Porcella. Tutte e 3 le associazioni hanno, diciamo, tante cose in comune e le abbiamo sperimentate proprio lavorando insieme in questa occasione. E quindi anche una modalità, un approccio pedagogico e poi didattico che si assomiglia, con ognuna con la sua specificità. Per cui è stato importante l'accordo iniziale, la progettazione e poi la realizzazione, che ci ha visto davvero molto impegnati, e siamo ancora impegnati fino alla fine di giugno a portare a termine questo progetto. Fare rete poi in realtà diverse, fare rete a Castelfranco Veneto, perché il progetto ha coinvolto il Veneto con Castelfranco Veneto, dove c'è una consolidata abitudine a fare rete. Librerie, scuola, biblioteca sono in continua relazione. Tutti i progetti che la Scuola del Fare ha proposto a livello locale hanno avuto queste caratteristiche di coinvolgere gli attori della filiera del libro, comprese in questo caso le case editrici, che sono state chiamate come Cartusia, Camello Zampa e Telos Edizione di Campobasso, che sono state chiamate a far parte del progetto e ad essere soggetti attivi. Le librerie, che sono state centrali, Castelfranco e Campobasso. Più difficile la Sicilia, con il piccolo paese di Giarre, che una libreria di riferimento non ce l'aveva, e la biblioteca le relazioni molto diverse, per cui è stato un lavoro proprio di costruzione di relazioni prima di tutto, proprio anche per realizzare quel patto della lettura che è importante, che ogni città ha accolto e ha chiesto ai suoi cittadini e diversi enti di partecipare, in primis le scuole e poi ovviamente le librerie, le associazioni, e che noi abbiamo sottoscritto a Castelfranco, e che le diversi istituti comprensivi, che sono stati ben 6 istituti comprensivi, 2 a Castelfranco Veneto, 3 a Campobasso, 1 in Sicilia a Giarre, a partecipare a questo progetto. Quindi fare rete, andando a incontrare anche i diversi assessori delle diverse comunità. È stato importante l'incontro con l'assessore a Campobasso, che si è resa conto dell'importanza del progetto e dell'impatto importante nella scuola e nella relazione con la bibliomediateca. È sempre così una delle condizioni necessarie, no, per le collaborazioni, fare rete, costruire e allargare sempre di più anche questo sguardo lontano, insomma, può servire sia così umanamente ma anche professionalmente, no? Allora, fare rete ma anche costruire, no? Avete fatto dei libri, avete costruito libri.
Cosa resta adesso di tutto questo percorso che avete fatto insieme? Sono stati 3 i pilastri su cui ci siamo mossi. Nella formazione abbiamo proposto agli insegnanti dei percorsi di sapere e saper fare, saperne di più, perché abbiamo incontrato anche le neuroscienze, gli approfondimenti sulle case editrici, come abbiamo detto, le riviste, tutto quello che aiuta gli insegnanti a saperne di più rispetto all'educazione alla lettura. L'ultimo è stato proprio la richiesta agli insegnanti di sperimentare le proposte dalla costruzione del libro alla poesia, alla videopoesia, la scrittura creativa, e quindi abbiamo chiesto di valorizzare la sperimentazione fatta in classe, portandola fuori e quindi mettendola a disposizione di genitori, altri colleghi, ma dove? Non solo a scuola, che è il luogo, ma in biblioteca, nelle librerie. Addirittura a Giarre, dove non c'era un posto è stata utilizzata la palestra della scuola, per cui è diventata veramente un luogo di allenamento e di mostrare il lavoro dei bambini e dei ragazzi, che è stato oggetto del work in progress che abbiamo condotto, facendo tantissimo lavoro di coordinamento con le insegnanti che hanno localmente seguito il progetto. C'è stato un referente per ogni istituto comprensivo, e poi la relazione. Si sono davvero messe in gioco le bibliotecarie delle diverse realtà, e quindi cosa resta? Resta moltissimo, perché quello che è passato nelle mani dei bambini e degli insegnanti va direttamente come educazione alla mente, al cervello, e non può diventare autori attraverso i libri. Cambia la prospettiva. Non è solo leggere il libro ad alta voce, che sappiamo quanta influenza ha, ma anche metterci le mani e metterci tutta una serie di competenze che i bambini acquisiscono facendo i libri con i loro insegnanti. Certo, il libro come strumento così anche multimediale e multiculturale, no? Un punto di riferimento da cui dopo si sviluppano tante cose. Allora, una grande esperienza così umana e professionale. Complimenti a Eliazzardo e a tutta la Scuola del Fare e a tutte le associazioni che hanno collaborato, le persone naturalmente, che sono sempre importanti. Hai parlato di palestra, allora mi collego a questa idea dell'allenamento, perché ci colleghiamo di nuovo alla maratona di lettura, e sappiamo che per leggere ci vuole allenamento. Noi abbiamo imparato da bambini a leggere, dopo negli anni ci siamo allenati e dobbiamo tenerci ancora allenati. Ringraziamo Eliazzardo per essere stata con noi, averci raccontato questo importante progetto. Le auguriamo anche a lei buona maratona e buone letture, come auguriamo a tutti, e grazie per essere stati qui. Grazie a voi, è stato un piacere. Buona maratona della lettura, ci saremo anche noi. E grazie anche ad Eliazzardo e al suo progetto. Segnalateci, se avete voglia, al nostro indirizzo il venetolegge@gmail.com, anche dei progetti. Ci piacerebbe dar voce a quello che accade in giro per la regione, che spesso non ha visibilità perché si svolgono all'interno delle scuole, soprattutto delle biblioteche, ma come dire anche il magazine vorrebbe essere un catalizzatore di buone pratiche di quello che accade. Vedete che una delle parole chiave è sempre fare rete. Patti per la lettura, patto per la lettura locale è fare rete all'interno della propria comunità, fare i patti per la lettura all'interno del proprio comune,
vuol dire essere anche pronto per partecipare alla bisogna a un bando nazionale. Ma adesso arriva il secondo appuntamento che stavate aspettando. Il secondo atto della locandiera. Vai! Eccoci qua, allora, seconda parte di questa carrellata tra le locandine, anche qui segnalateci se ci sono degli eventi, delle manifestazioni che vale la pena di far conoscere ad altri che possono spostarsi e venirle a vedere. Allora, Castelfranco Veneto, abbiamo appena lasciato Eliazzardo e restiamo un attimo a Castelfranco Veneto. Libri in Castello è la seconda parte di una manifestazione che dura da mesi. Il prossimo incontro sarà il 23 giugno con Antonio Caprarica, come vedete, per prenotazione obbligatoria, prenotazioni entro il 21, insomma tutte cose che potete trovare informazioni nel sito del comune. Dialoga con l'autore Carlo Toniato e ci sarà anche la libreria Mondadori, il bookstore di Torre di Libri. Allora, passiamo alla prossima locandina, vedete qui, incontri d'autore. Dove siamo qua? Cambiamo provincia, siamo in provincia di Vicenza, Romano De Zelino. Anche qui è una breve rassegna, ma ci sono tre incontri. Uno è già stato il 13 giugno, uno sarà domani il 21 giugno e l'ultimo, con questa scrittrice Amani El Nassif, è il martedì 27 giugno. Tutte le informazioni anche qui presso la biblioteca comunale. Cosa segnaliamo adesso? Segnaliamo questo libro di Mattia Insolia, edito da Mondadori, che è stato scelto come opera vincitrice del premio Campiello, del premio Commisso Under 35. Allora, in occasione della segnalazione delle eterne finaliste del premio letterario Giovanni Commisso, è stata annunciata questa vittoria di Mattia Insolia. Il premio verrà poi consegnato il 7 ottobre proprio in occasione del premio commisso nel suo totale svolgimento. Avevamo prima visto anche che questi premi insomma si muovono per la regione, non solo per la regione, quindi sono occasioni per incontrare autori, per sentire parlare di libri, per stimolare delle letture che a volte non prevediamo nel nostro calendario così annuale. Allora, un sorso di libri. Dove siamo? A Due Carrare, questa volta in provincia di Padova. Anche qui c'è invece non solo libri, come potete immaginare dal titolo, un sorso di libri. Sono collegate delle realtà locali di produzione di vini, e quindi ci sono assaggi di libri, assaggi di vini e di altri prodotti locali. Tutte le informazioni anche qui nel sito del comune oppure presso la biblioteca di Due Carrare. Un'occasione anche per andare in biblioteca per ricevere informazioni diverse da quelle libresche e mescolare le due cose. Poi cosa c'è che segnaliamo? Segnaliamo questa iniziativa della biblioteca di Martellago in provincia di Venezia. Ormai siamo abituati a fare tantissime foto, a riempire i nostri dispositivi di immagini. Qui invece c'è un invito a scegliere. Cioè, intanto bisogna scegliere un libro da leggere in vacanza, no? E poi scegliere un'immagine da spedire alla biblioteca. Anche qui può essere interessante l'operazione da fare, no? Perché bisogna scegliere che tipo di immagine
e che tipo, se sei in vacanza, se sei in qualche posto, in qualche panorama speciale, particolare, abbinarlo al libro che stai leggendo. Insomma, una cosa che unisce la lettura e un po', se vogliamo, anche all'educazione all'immagine, perché fare una fotografia è scegliere uno spazio in cui viene inserito l'oggetto, in questo caso il libro, che vogliamo riprendere. Chiudiamo questa seconda parte della nostra locandina con i librofoni. La puntata precedente abbiamo incontrato Margherita Stevanata e Carlo Corsini, due dei librofili di Leggere per Leggere che stanno incontrando il pubblico nelle varie biblioteche, nelle diverse province. Vedete qui ci sono le province. Seguite le vostre biblioteche, fatevi dire dove sono i librofoni, che possono darvi informazioni in generale sulla maratona di lettura, informazioni tecniche, come inserire gli eventi, quali sono le bibliografie, dove trovare le bibliografie, occasione per sentire parlare di libri e anche qui farsi stimolare per nuove letture, oppure per inserire le letture della maratona all'interno dei vostri programmi, di un gruppo di lettura oppure di un lavoro a scuola, eccetera. Chiudiamo questa locandina, eccoci qua, vediamo se torna anche Livio Vianello. Livio Vianello, ciao. E volevo solo ricordare i temi della maratona in modo veloce, così, che sono la letteratura di fiume nelle più ampie declinazioni, e poi c'è il Vaillant, il 60° anno del Vaillant, occasione per ricordare questa tragedia, ma anche per mettere così l'accento sul nostro rapporto che abbiamo con l'ambiente, nostro personale, nostro come comunità, nostro come umanità. Poi ci sono i 60 anni dalla pubblicazione di Libranos a Malo, di Luigi Meneghello, che abbiamo già visto nei precedenti anni come centenario, ma un'occasione per mettere così la lente di ingrandimento a quest'opera e per vedere come altri, nella bibliografia potete trovare, altri autori hanno parlato del proprio posto di origine. Ultimo, ma non ultimo, sicuramente i 100 anni di Italo Calvino, e qui la bibliografia è molto ricca della racconti, narrativa, saggi e libri su Calvino. Prego, Livio Vianello. Sì, come vi avevamo promesso, Emanuela Daros ci ha inviato un video che lei mostra durante le presentazioni di La storia di Marinella. Ha a che fare con il Vaillant e i bambini. Come ci ricordava, le vittime dei bambini sono state un numero alto. Questo video ci ha colpito e volevamo condividerlo con voi.
Ringraziamo Emanuela Daros per questo video che ci è piaciuto condividere con voi. Siamo arrivati alla fine della nostra seconda puntata. Il nostro prossimo appuntamento sarà martedì 4 luglio, segnatelo in agenda, naturalmente con altri ospiti. Se avete qualcosa da segnalarci, la nostra mail la conoscete, ma ve la ridiciamo per ancora un'altra volta. Il Veneto Legge, www.ilvenetolegge.it è il sito, ma il venetolegge @gmail.com se volete mettervi in contatto con noi. Oreste? Sì, allora niente, grazie a chi ci ha ascoltato e chi ci guarderà, perché poi queste puntate sono a disposizione di tutti nella pagina, nel profilo, nel canale YouTube del Veneto Legge, e quindi potete ritornare a guardare oppure segnalarlo a qualcuno. Appuntamento al 4 luglio con il prossimo magazine numero 3. Buona lettura a tutti. Vi lasciamo con il solito trailer della maratona. Alla prossima. Pronti? Partenza. Via! Non siete allenati per una maratona? Questa è una maratona che si può correre anche seduti in poltrona. Non stiamo scherzando. Vi invitiamo ad una maratona di lettura. Venerdì 29 settembre il Veneto legge. In tutta la regione si leggerà. Nelle biblioteche, nelle scuole, nelle librerie, negli archivi, nei musei. E chi vuole può organizzarsi a casa con i propri figli o con i propri amici. Bibliotecari, insegnanti, editori, lettori professionisti e volontari, librai, gruppi di lettura scenderanno in pista. Cosa aspettate ad unirvi a noi? Visitate il sito www.ilvenetolegge.it e troverete informazioni dettagliate su come iscriversi alla maratona e ricevere i materiali per prepararsi al meglio. Per arrivare senza il fiatone alla fine della lettura, allenarsi un po' non guasta. Il Veneto legge. Segna la data e seguici passo dopo passo.